hai fatto proprio un bel regalo. Vabbè, ma questa è una particolare serata nella quale io ritorno a Milano. Milano per me è sempre stata una città straordinaria che mi ha dato grandi soddisfazioni. In questa antenna meravigliosa, storica, mitica, e ricordiamo qualche nome, Enzo Tortora. Caspita. Il quale Enzo, poi lo diciamo meglio, mi ha premiato nel 1970 al Derby Club Cabaret, certo, dove vinsi il premio per il miglior cabarettista dell'anno. Enzo Tortora? Enzo Tortora mi ha premiato lui personalmente con il Bullone d'Oro, perché quell'anno il pubblico vuole dare a Tony Santara da questa grande onorificenza del Bullone d'Oro di Milano. E devo dire che poi sono qui insieme a te, Giorgia. Il tuo viso splendente e poi degli amici carissimi che amo. Anna Delli Ponti, gli Stramilano, Gianni, e poi c'è anche un ospite nuovo, Alessandro Alessandrini. Alessandro Alessandrini, che è l'autore di questi dipinti. Per cui io in questo momento mi sento a casa, cioè non sono in una trasmissione televisiva, sono in un salotto, e gli amici a casa riusciranno un pochettino a riprendere confidenza con alcune delle mie canzoni. E chi se ne scorda? Mai scordate. A riprendere confidenza. Per esempio, quella che tu adesso stai per cantare. Vediamo, sentiamo. Quant'è bello lo primo. Guarda, non io neanche sotto la doccia. No, ma canti molto bene. Bravissimi. Bene, bene. Questa, in che anni ci riporti praticamente? Vabbè, indietro di io cosa... vi devo dire, vi riporto agli anni 50 addirittura. Nei primi anni 50 io scrivevo questa canzone, ci ho impiegato almeno più di 10 anni per farla pubblicare, perché... Sì. Tutti mi dicevano che era una bella canzone, ma tanto per divertimento, per il divertimento di chi la canta. Pensate. Però in effetti io dicevo che un disco poteva anche... Fecero allora una, si chiamava una lacca, era una cosa così, e la vendemmo, devo dire, costava, una lacca costava l'ira di Dio, perché ogni volta bisognava incidere una lacca nuova. Era... Cioè, siamo veramente agli albori della discografia italiana. E poi, finalmente, dopo alcuni anni, ebbi la possibilità di inciderla sul serio, Quanto è bello primo amore, col titolo Stornelli pugliesi. Che la gente, ecco, questo voglio che sappia a casa. Questa canzone si chiamava all'inizio Stornelli pugliesi, perché diceva la discografica: la parola stornelli fa vendere un poco di più, perché io facevo un genere che non stava né in cielo e né in terra. Ero, come sono oggi, un extraterrestre, perché non seguivo le mode. Io potevo fare il rocchettaro con la mia chitarra, cantare come tutti gli altri ragazzi dell'epoca, invece no. Volli dedicare tutta la mia carriera, l'ho fatto tutta la mia vita, a quella che è l'italianità. Quel mondo italiano che a un certo punto ha dentro queste radici straordinarie dei nostri grandi, grandissimi autori mondiali. E poi successivamente io avevo un sogno nel cassetto, che la mia terra, la Puglia, doveva avere una identità. E piano piano, in questi anni, della tua Puglia, anche. E allora poi diventa Quanto è bello primo amore, ma all'inizio si chiamava Stornelli pugliesi. La sentiamo, ti do un gelato. La vediamo un po', dai. Tony Sant'Agata! Alla finestra d'oio lì corna appese. Quanto è bello lo primo amore, lo secondo è più bello ancora. E se le corna due fossero bandiere, sarebbe tutti i giorni festa nazionale. Quanto è bello lo primo amore,
una, due, fossero lampioni, non c'è la casa d'oi che illuminazione. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Chiome sembrava di sembra calone, lui orca la moglie, la fece numaziadone. Quante belle calda per lavare i piatti. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Te voglio fare l'augurio da qua a Foggia, pozze gambe scende all'ultimo giorno oggi. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Ce può passare un cane con la scopa in bocca. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Da faccio va la fine di Luca Stret, prima nasce cornuta e poi mora ammazzata. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Da faccio va la fine di un figliolo, prima la bianca per poi la figlia. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Quante belle lo primo amore, lo secondo è più bella ancora. Tony Sant'Agata, grande! Bella, hai fatto bella, cantare bella. Tutto lo studio, Tony. Tony è diventato un po' il marchio della Puglia questa sì, canzone. Ma scherzo, è diventata un po'... Tu no, tutta la... è l'inno, perché tu sei stato il primo in assoluto ad usare il dialetto pugliese, tu l'hai detto prima en passant, però perché sei modesto, ma lui è stato il primo a usare il dialetto pugliese in poi quello che è il cabaret, che di fatto hai aperto tu, hai iniziato tu col cabaret italiano, no? Prima hai citato il derby, eccetera, quindi hai introdotto una cosa in più che prima non c'era. Beh, sbaglio. La verità è che, non sbagli, la verità è che è difficile dirsele queste cose da solo, però in effetti quando io ho iniziato a fare i miei spettacoli teatrali, perché io ho iniziato proprio col teatro, beh, non c'era una tradizione pugliese, i pugliesi facevano i napoletani, qualche volta addirittura hanno fatto i siciliani, ma mai un pugliese ha fatto il pugliese. Quello che si è preso il carico di fare tutto questo, e sì, perché era anche difficile, perché la lingua pugliese oggi sembra simpatica, adesso la voglio dire proprio con molta tranquillità, certo, questa cosa, sì. Allora non era di moda, per cui a un certo punto arrivare con questo linguaggio particolare potevi anche non essere gradito, certo. E allora, siccome io ho le spalle larghe, io ho avuto sempre la voglia di proporre qualche cosa di nuovo, ho detto con grande determinazione, la mia carriera sarà anche un po' rivolta alla mia grande regione, non solo, ma a tutto il territorio che circonda. E poi dopo parleremo del territorio. Mi fa piacere. Di te. Bene.